sono passate giù le bici devi passare alto, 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 se tu riesci a passare alto noi ti abbiamo perso, l'andrea vabbè a parte che che ha Andrea il cifo però lì il segreto in teoria è sempre stato passato alto anche qui, mio punto è lì in discesa ma l'unico scemo che mi si è infornato è stato io io mi sono in cusa bravo a zero a zero a zero no perché le gambe le sui non contano non contano bravo a zero intanto lui è andato su io mi sono incornato lì devo imparare se l'hai filmato vedrai quanti mi piace di sto video se l'hai filmato vedrai quanti mi piace di sto video se l'hai filmato vedrai